Venere ineditabile, condotta all'insolito silenzio, richiesta nell'intento del saggio, attesa alla radiosa soglia dell'onda leggera, celebrata dal gelido orancio. Scorrendo nella notte pretesa dal nulla, offre l'amaro tributo disperso dall'ondipresenza lacerante dello squalo. Prima di sorgere, venere inevitabile, dall'utero fecondo di mai e mai già. Ti corse copioso l'alito ricco dei veri. Embra di dirlo a qualcuno attendesti il silenzio prima di stendere aiosa sorrisi a cascata. Schizzi, recitati dall'ire, li obbidirono al sole per vestire i tuoi gesti col ricamo dell'alba. Bezzi, lasciati da parte, sussurrano meglio il discorso al celeste dei tuoi occhi.